Questo centro di sollievo è possibile grazie alla grande attività di volontariato. Ecco, mi può dire qual è l'importanza del volontariato per una comunità come quella di Conegliano? Il volontariato a Conegliano è fondamentale, come sappiamo ci sono centinaia di associazioni di volontariato sul nostro territorio e queste associazioni consentono di fare rete e quindi poter realizzare quelli che sono i nostri obiettivi. In questo caso specifico del centro sollievo di Conegliano ovviamente abbiamo l'associazione Contea che si è dichiarata immediatamente disponibile, anzi voglio dire ci ha anche tra virgolette prestato per realizzare il centro sollievo il più presto possibile. L'associazione Contea come le altre associazioni sono fatte appunto da volontari e quindi come amministrazione, il sindaco in primis, tutti noi assessori dell'amministrazione apprezziamo moltissimo il loro lavoro in quanto senza il volontariato veramente sarebbe impossibile realizzare alcuni nostri progetti. Per quanto riguarda la giornata di oggi ovviamente siamo molto contenti perché proseguiamo con l'esperienza iniziata presso la parrocchia di San Martino che avevamo cominciato appunto nel mese di marzo del 2019 e proseguiamo con una comunità parrocchiale, appunto quella di Campolongo, che ci ha accolto. Siamo felici anche perché oggi inauguriamo nella giornata mondiale dell'Alzheimer e quindi è una giornata importante per gli ammalati e per i loro familiari. Infatti come vedete io porto questa spilletta che è Dementia Friendly Community. Noi come Conegliano siamo comunità amica della demenza. Questo significa che facciamo parte di un circuito internazionale per le buone pratiche in materia di demenza sia per i familiari che per gli ammalati e sottolineo familiari perché il centro sollievo serve proprio alla famiglia a 360 gradi. Per una comunità come quella di Conegliano, quanto è importante la funzione delle parrocchie? Ma assolutamente importante perché sono quei centri di aggregazione che sono sempre esistiti nella nostra storia, nella nostra cultura e oggi più che mai danno spazio a chi è tra gli ultimi, cioè tra chi ha bisogno e trova nelle associazioni di volontariato il suo coronamento, per cui la parrocchia unita alle associazioni di volontariato, unita alle amministrazioni comunali è quella rete di sostegno che può fare in modo anche con i centri di sollievo di dare una mano ai familiari di chi oggi si trova in difficoltà. Qual è stato il ruolo dell'USL in questa opera? Da direttore di distretto posso dire che c'è un grande impegno da parte dell'azienda sanitaria anche per la realizzazione di questi centri sollievo che costituiscono un elemento veramente importante per il nostro territorio. Nell'area della non autosufficienza all'interno della nostra ULSS i centri di sollievo sono stati una novità in realtà non di quest'anno ma degli ultimi 5 anni preziosa per tutti gli altri servizi perché la non autosufficienza si occupa sì di persone con grave decadimento cognitivo o con grave disabilità all'interno dei centri di servizi, delle case di riposo oppure con l'ADI e l'assistenza domiciliare. Quello che effettivamente mancava nella rete dei servizi era una risposta di prossimità e di aiuto per le persone che invece non avevano ancora quel grado di gravità e di dipendenza tale da poterli far entrare o avere risposte come quelle istituzionali. Il centro funziona in modo gratuito, accoglie le persone che hanno iniziato un percorso con una diagnosi di decadimento cognitivo e dopo la visita presso il CDC dell'ospedale possono quindi accedere a questo servizio. Il centro sollievo di Conegliano è aperto ogni martedì e giovedì mattina dalle 8:30 alle 11:30 e all'interno il familiare può lasciare il proprio caro dove viene allietato e viene intrattenuto facendo anche delle attività che siano di supporto al suo percorso.